Grazie a tutti Grazie a tutti Gioca, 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 due contro uno Molto bene, molto bene Senza paura Vai Giova, muovi Giova Leo, però non per forza lui Guarda, alzi sulla testa Giova, movimento, sei fermo Giova Va bene Va bene, bravi Tiriamo indietro Leo, tiro Nico, sinistra Vai Leo, doma tua Leo Feloce Via Nico, via Vai Giova, movimento Movimento Leo Leo Perché a caso Perché a caso Aspetti il movimento di un compagno Guarda che è nostro Guarda che è nostro Dai Vincenno la porta Leo Dai Prendiamone uno Giova Giova Invicino Arriva Dai che è nostro Dai che è nostro Dai di nuovo C'è uno Dai Vate Leo Vate Leo Vai a posto Davanti Davanti Alec Alec Davanti Leo Ma sei l'uomo attaccato Dai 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 Porta Gioca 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 Via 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 Dai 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 Portiere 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 Dai Dai Ancora Ancora Posto Stavo c'è l'arco Posto Posto Ok Allora In avanti Wunder Guarda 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 Tira Vai Vai Dai Dai Benlli Dai Benlli Corri Giova Giova Giovi Alec Giovi Alec Giovi Alec Gio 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 il piede è uso il piede è uso oh cosa c'è? ma torna a salire, dobbiamo far giocare tutti piccone noca noce mamma, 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 te appoggia, appoggia che ce l'hai qua mi sa la butto in mezzo l'arma, da solo lascia arriva dai che la prendi, bravo noca, va bene come sta buona, l'arma, è morto guarda per l'uomo, va vicino al verde va vicino al verde a guerra, a guerra lo facciamo uno vicino fermati qua, perry perry, perry, perry fermati, che devi tornare dietro faccio dietro, perry vai, partito veloce ferma vai, vai, partito veloce trova, trova, trova dietro Jacopo calma vai, vai lungo, lungo lungo sulla faccia guarda Marco guarda Marco guarda Marco vai non passo Nico, anche te non andare là bravo, bravo Giova, posto, veloce Leo sinistra vai, vai, ce li vi tu, ce li vi tu ce li vi tu vai, lungo lungo guarda la salvatore Nico guarda Marco right Juan come Ron vai vai Nico Via, tutta fuori. Bravo, bravo. Io. Leo, dove sei? Leo, dove sei? Leo, devi venire a battere Leo. Ma ti, vicino alla porta. Teniamo bene gli spazi. Veloce, veloce, veloce. Leo, Leo sulla riga. Veloce. Via, giù va, via, giù va. Arriva. Gioca. Molto bene. Ancora Leo. E la metto, bravo. Gioca. Gio va. Gio va. Dai, veloce, a posto. Non voglio più vedere quelle robe lì, Giova. Non voglio più vedere. Oh, ci mettiamo bene. Leo, dove sei? Leo, dove sei? Guarda dov'è l'uomo. Veloce, Giova, gioca. Gioca. E la metto. Gioca, Gioca. Gioca. Gioca adesso. Giocare. Posto, Nico. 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 Posto. Dai, forza. Avanti, Nico, avanti, avanti, avanti. Fa lo spazio, Nico. Giova. Allargati. La porta, Mattia. Bravo. Bravo, Mattia. Benni, stai in centrale. Non andare largo. Dai, prendiamone uno. Scegliamo e siamo lì. Dai. Torniamo. Torniamo, torniamo adesso e mettiamoci bene. Vieni a posto, Leo. Benni. Benni, Benni. Centrale, non andare largo. Stai in mezzo. Leo. Dove sei? Qua. Calma, Benni. Mette il raggiù. Mette il raggiù. Gioca, gioca adesso. Va bene. E' angolo. Va bene, dai. Vatti, vai a calciare. Nico, Nico, vai lì vicino, vai lì vicino. Staccarci. Dai, dai. Sotto, sotto. Dai, bene. Bravi, molto bene. Va bene, va bene. Fa lo stesso. Torniamo indietro. Nico, Nico, me l'ha sposto anche o vado al tiro. Leo. Stai di qua. Leo, dove sei? Che sei mancino. Vieni a ascoltare. Vai, Marco. Senza paura. Buono. Bravo, Munde. Leo, vai a calciare tu stavolta. Matti. Vicino alla porta. Benni. Stai centrale. Ancora. Non andare largo. Stai in mezzo. Bravo, Marco. Dai, Munde. Dai, Munde. C'è, Giova. Calma. Metti la giù. Metti la giù e c'è anche il filo. Anche il portiere. C'è anche il filo. Veloce. Bene, asfetto. Posto veloci. Stai di centrale. Leo sinistra. Munde. Munde. Vai, vai. Veloce. Dai, vai. Decidi. Decidi, Leo, dai. Come sta? Non ti fermare. e via! Benny, ma dove sei? Benny, ma dove sei? Tira, Marco, tira! Benny! Stai lì, per favore, Benny, non dai! Arriva lì, arriva lì! Eh, Tommy, eh, Tommy! Molto bene! Fillo, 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 fillo! Bravo, Tommy! Va bene! Va bene, Tommy, bravissimo! Vieni, su, MY! Vai! Vieni, vieni! in avanti! Vieni, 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 vieni! Vieni! Maldita 물�o, Bates, feroce! In avanti, in avanti! Allargati, tollo! Giusto! Vai,но,ù, vai! Vai! Fabissimo, medito, Dua! Corra Giova Giova, Giova stai in centrale, stai in mezzo, ci viene l'olio di là Torniamo Tommy, a te Torna Pietro, torna Tommy Tommy, Pietro dove sei? Guarda vicino al verde Eh Pietro Bella roba Bravo Pietro Caccia, caccia Bravo Dai che buona Grande Matte Zillo, balla Nella Giova, calma Giova Zillo Matti la può dare lì Vai, vai Giro, in mezzo, in mezzo, in mezzo, in mezzo, guarda laterale, ti stacchi dietro, va vicino, dai, dai, allarghialci giù, centrale, giù va, giù va in mezzo, stavo dietro, giù sta, fammi una mano, fammi, stai un pochino più indietro, stai vicino a Giova, marchiamo quelli verdi, andiamo vicino a un verde, Giova, vai a posto, gioca, Fillo, arriva, stai avanti, Giova, stai avanti, gioca, Fillo, contro Fillo, contro Fillo, dai, vai a Go, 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 go! Mammi, vai a calciare tu! Technology, ninety, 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 ninety Zus, Leonardo, mi sto stancando, è, i pisti di da padre città, dai prendiamone uno! Dai salvo, dai salvo Dai salvo Lugo sulla parte Lugo sulla parte Oh bravo Dai Michi Dai Michi Oh è fallo, però arbitro